Ti avevo chiesto dove sei stata, ho il diritto di saperlo, sì o no? Parla! Perché ti sei allontanata da casa? Rispondi! Sono stata con l'ingegner Camminata E me lo dici in faccia così, ti avevo detto di non andare con lui e tu vai lo stesso Vuoi coprirmi di ridicolo fino all'ultimo? Babbo, ci amiamo, ha promesso di sposarmi, è tanto buono Chiacchiere! Lui vuol fare di te la sua amante, capisci? Tu, sgualdrina, ti ammazzerò prima di vederti nella vergogna Maria Ah tu, come mai così presto? Il trappolo è già ultimato? Permessi, mi sono licenziato No, perché l'hai fatto? Non potevo più resistere, voglio tornare in Italia Non puoi farlo, non puoi lasciarmi sola, il babbo... Cosa è successo? Sai cosa ha fatto? Dimmi Mi ha battuto Per la prima volta nella mia vita Non puoi lasciarmi sola, mi sembra di impazzire Zitta Eccola Vai su ora, è meglio Gli parlerò io Mastro Antonio Vorrei parlarvi Non abbiamo niente da dirci Cioè, sì Guardate a lasciare in pace la mia figliola Se non volete fare una brutta fine Non posso più rimanere qui Partirò, andrò in cerca di lavoro Lo troverò Anche l'erolo dalla parte italiana avranno bisogno degli ingegneri O io preferisco ricominciare da capo anziché vivere a questo modo Ma... e che cosa sarà di me? Non preoccuparti Appena mi sarà possibile tornerò a prenderti e ci sposerò No, non lasciarmi sola Portami via con te, voglio venire con te in Italia Non ti lascerò sola, Maria Non ti lascerò sola, cara